Minning Condanna, frase Minning Condanna, frase Minning Condanna, frase Minning Condanna, frase Full it Cartello Full it cartello schelit cartello schelit cartello fora pericolo fora pericolo fora pericolo fora pericolo scarpe acuto scarpe acuto scarpe acuto scarpe acuto restauran ristorante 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 Silt. Marmellata. Silt. Marmellata. Silt. Marmellata. Silt. Marmellata. Ganska. Abbastanza. Ganska. Abbastanza. Ganska. abbastanza handske guanto handske guanto handske guanto handske guanto svag debole svag debole svag debole svag debole önskar desiderio önskar desiderio önskar desiderio önskar desiderio mening condanna frase mening condanna frase skylt cartello skylt cartello fara pericolo fara pericolo skylt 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 marmellata marmellata ganske abbastanza ganske abbastanza handske guanto handske guanto guanto svag svag debole svag debole önskar önskar desiderio önskar önskar desiderio flodemus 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 pipistrello flodemus pipistrello flodemus pipistrello vexla interruttore vexla interruttore vexla interruttore vexla interruttore casta intonazione casta intonazione casta intonazione casta intonazione scren urlo scren urlo scren urlo scren urlo formon favore formon favore formon favore formon favore galen pazzo galen pazzo galen pazzo galen pazzo styrunse tavola styrunse tavola styrunse tavola styrunse tavola telecamera telecamera corretta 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 risposta risposta fladmus pipistrello fladmus pipistrello vexla interruttore vexla interruttore casta intonazione casta intonazione scren urlo scren urlo förmån favore förmån favore galen pazzo galen pazzo styrelse tavola camera telecamera camera telecamera korrekt korretta korrekt korretta svår risposta svår risposta uppmärksamhet attenzione uppmärksamhet attenzione uppmärksamhet attenzione uppmärksamhet attenzione glas bicchiere glas bicchiere glas bicchiere glas bicchiere energi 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 divertente odore completare completare acceptera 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 förnuftig sensibile förnuftig sensibile förnuftig sensibile förnuftig sensibile längra più längra più längra più längra più concentreret concentrarsi attenzione attenzione Glas Bicchiere Energia Rolig Rolig Divertente Odore Completare Accettare Furnuftig Sensibile Furnuftig Sensibile Lengre Più Lengre Più Concentrarsi Concentrarsi Alvolig Grave Alvolig Grave Alvolig Grave Alvolig Grave Essere D'accordo Essere D'accordo Essere D'accordo Essere D'accordo Connessione Läkemedel Droga Läkemedel Droga Läkemedel Droga Läkemedel Droga Placera Posizione Placera Posizione Placera Posizione Placera Posizione Negativo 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 Werkstatt Laboratorio Werkstatt Laboratorio Werkstatt Laboratorio Werkstatt Laboratorio Födelse Nascita Nascita Födelse Nascita Nascita Födelse Nascita Nascita Alvolig Grave Ho la me Essere d'accordo Verbindelse Connessione Läkemedel Droga Placera Posizione Placera Posizione Negativ Negativo Negativ Negativo Werkstatt Laboratorio Werkstatt Laboratorio Födelse Nascita Födelse Nascita Djur Animale Djur Animale Till A Till A För Pure För Pure For Pure For Pure Up Su Up Su Up Su Varma Caldo Varma Caldo Varma Varma Caldo Du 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 Och E Och E Och E Och E Bok Libro Bok Libro Bok Libro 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 Stenna Vicino Stenna Vicino Stenna Vicino Stenna Vicino Ringna Comporre Regna Comporre Regna Comporre Regna Comporre Dro Disegnare Dro Disegnare Dro Disegnare Dro disegnare lusna ascolta lusna ascolta lusna ascolta lusna ascolta for pure for pure up su up su varma caldo varma caldo du tu du tu och e och e book libro book libro stenga vicino stenga vicino regna comporre regna comporre drah disegnare drah disegnare lusna ascolta lusna ascolta po' pudor sopra po' sopra po' sopra sopra po' po' sopra mettere sfara rispondere sfara rispondere sfara rispondere sfara rispondere sfunga cantare funghià cantare funghià cantare funghià cantare sitta sedersi sitta sedersi sitta sedersi sitta sedersi suo così suo così suo così suo così sto stare in piedi sto stare in piedi sto stare in piedi sto stare in piedi dom il dom il dom il tillsammans insieme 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 arbetta lavoro arbetta lavoro arbetta lavoro arbetta lavoro po sopra po sopra setta mettere setta mettere svera rispondere svera rispondere svinga cantare svinga cantare setta sedersi setta sedersi suo così suo così sto stare in piedi sto stare in piedi dom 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 il tillsammans insieme tillsammans insieme arbete lavoro arbetta lavoro naturale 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 ruolo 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 Condividere. Dela me sei. Condividere. Schylla. Colpa. Schylla. Colpa. Schylla. Colpa. Colpa. Caratteristisch. Caratteristica. Caratteristisch. Caratteristica. Caratteristisch. Caratteristica. Caratteristisch. Caratteristica. Defect. Difettoso. Defect. Difettoso. Defect. Difettoso. Herr. Capelli. Herr. capelli hair capelli hair capelli bevis prova bevis prova bevis prova bevis prova does do oblificate do oblificate oblique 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 nue nube nue ver Moln Nube Moln Nube Naturlig Naturale Naturlig Naturale Rol Ruolo Rol Ruolo Dela med sig Condividere Dela med sig Condividere Skylla Colpa Skylla Colpa Caracteristisch Caratteristisch Caracteristisch Caratteristisch Defect Difettoso Defect Difettoso Här Capelli Här Capilli Bevis Prova Bevis Prova Tilvercare Fabricante Tilvercare Fabricante Moln Nube Moln Nube sopor Sopor Spezzatura Sopor chỉ Spazzatura Försök Tentativo Försök Tentativo Försök Tentativo Försök Tentativo Medicinsk Medico Medicinsk Medico Medicinsk Medico Medecinsk Medico Vild Selvaggio Vild Selvaggio Vild Selvaggio Vild Selvaggio Technique Ingegneria Technique Ingegneria Technique Ingegneria Technique Ingegneria Genetisk Genetico Genetisk Genetico Genetisk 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 Genetico Definitivt Decisamente Definitivt Decisamente Definitivt Decisamente Definitivt Decisamente Blosa Sofio Blosa Sofio Blosa Sofio Blosa soffio andas respirare andas respirare andas respirare andas respirare or hanno or hanno or hanno or hanno sopor spezzatura sopor spezzatura försök tentativo försök tentativo medicinsk medico medicinsk medico wild selvaggio wild selvaggio tecnique ingegneria tecnique ingegneria genetisk genetico genetisk genetico definitivt decisamente definitivt decisamente blosa soffio blosa soffio andas respirare andas respirare or antho anas hannah lo genetisk genetisk genetiskt geneticamente genetisk geneticamente genetisk genetiskt geneti skam eternally gruda drog tratto esclamazione vork vaso temperatura blood sangue blood sangue blood sangue prove campione prove campione prove campione prove campione yalta eroi yalta eroi yalta eroi yalta eroi steng asta steng asta steng asta steng asta genetic geneticamente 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 gruda rana gruda rana drog tratto drog tratto utrop esclamazione utrop esclamazione vork vork vaso vork vaso lesa serratura lesa serratura blu blood sangue blood sangue prove campione prove campione yalta eroi yalta eroi steng asta smatta dolore smatta dolore smatta dolore smatta dolore foot piede foot piede foot piede foot piede rula rotolo rula rotolo rula rotolo rula rotolo lungna calma lungna calma lungna calma lungna calma hoppas speranza hoppas speranza hoppas speranza hoppas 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 né posta inviare posta inviare posta inviare posta inviare tunnelbana metropolitana tunnelbana metropolitana tunnelbana metropolitana tunnelbana metropolitana progetto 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 smärta dolori smärta dolore foot piede foot piede rulla rotolo rulla rotolo lugna calma lugna calma hoppas speranza hoppas speranza lopp gara lopp gara varken ne varken ne posta inviare tunnelbana tunnelbana metropolitana tunnelbana metropolitana progetto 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 qualità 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 materia importa materia importa materia importa materia importa molte CHRIST MOLTE PASTO MOLTE PASTO MOLTE PASTO TURIST TURISTA TURIST TURISTA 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 balon palloncino balloon palloncino balloon palloncino palloncino stott stato stott stato stott Stato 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 Pacca Pacco Pacco Pacca Pacco Pacca Pacco Leganda Sorriso Sorridere Leganda Sorriso Sorridere Leganda Sorriso Sorridere Leganda Sorriso Sorridere Tubac Tabacco Tubac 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 Buona avvisare buona avvisare buona avvisare buona avvisare qualità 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 materia importa materia importa molti pasto molti pasto turist turista turist turista ballong palloncino ballong palloncino stat stato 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 pacca pacco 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 leende sorriso sorridere leende sorriso sorridere tobac tabacco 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 buona avvisare buona avvisare campagna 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 stämpel francobullo stämpel francobullo stämpel francobullo stämpel francobullo Dova. Piccione. Dova. Piccione. Dova. Piccione. Farhindra. Impedire. Forana. Unire. Unire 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 väl elezione väl elezione väl elezione väl elezione medlan membro medlan membro medlan membro medlan membro medlan membro Parlamento Misprueg Abuso Misprueg Abuso Misprueg Abuso Misprueg Abuso Verklig Vero Verklig Vero Verklig Verklig Vero Campagne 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 Stempel Franco Bollo Stempel Franco Bollo Duva Piccione Duva Piccione Piccione Förhindra Impedire Förhindra Impedire Förena Unire Förena Unire Väl Elezione Väl Elezione Medlem Membro Medlem Membro Parlament Parlamento Parlament Parlamento Misprueg Abuso Abuso Misprueg Abuso Verklig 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 Repressantera Representate Representare Representare Representative Versant Uteneemna nominare grove esplosione rod riga rad riga rad riga rad riga enda mål scopo enda mål scopo gravid incinta gravid incinta gravid incinta gravid experimentera sperimentare experimentera sperimentare experimentera sperimentare experimentera sperimentare be-stand assistenza be-stand assistenza be-stand assistenza be-stand assistenza fail fallimento Fel Fallimento Fel Fallimento Fel Fallimento Representare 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 Utnämna Nominare Utnämna Nominare Groove Ruvido Grov Ruvido Kul Explosione Kul Explosione Rad Riga Rad Riga Ändamål Scopo Ändamål Scopo Gravid Incinta Gravid Incinta Experimentera Sperimentare Experimentera Sperimentare Bistond Assistenza Bistond Assistenza Fail Fail Fallimento Fail Fallimento Framgångsrik Riuscito Framgångsrik Riuscito Framgångsrik Riuscito Framgångsrik Riuscito Valp Valp Cucciolo Valp Cucciolo Valp Valp Cucciolo Brevid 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 Acanto Brevid Acanto Brevid Acanto Canto, grüning, alba, grotta, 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 grotta. Grotta, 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 gr morte snora l'accio dedicare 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 nicca cenno nicca cenno nicca cenno nicca cenno framgångsrik riuscito framgångsrik riuscito valp cucciolo valp cucciolo brevid accanto brevid accanto gröning alba gröning alba grotta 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 höja aumentare höja aumentare mort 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 snora l'accio snora l'accio l'accio nora dedicare nora dedicare nicca cenno nicca cenno andre samb uk andre samb look andre samb uk andre samb uk ente gentile hot gentile hot gentile hot gentile boccot arretrato boccot arretrato boccot arretrato boccot arretrato vera confuso vera confuso vera confuso vera confuso messo fatta fraintendere messo fatta fraintendere messo fatta fraintendere messo fatta fraintendere clogga lamentarsi clogga lamentarsi clogga lamentarsi clogga lamentarsi clogga cliente scortese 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 tumme pollice tumme pollice tumme pollice urlida se s urlida se huruvida se huruvida se èldre sambuco èldre sambuco artig gentile artig gentile bacott arretrato bocott arretrato fevera confuso fevera confuso messo fatta fraintendere messo fatta fraintendere cloga lamentarsi cloga lamentarsi kund cliente kund cliente oartig scortese oartig scortese tumme pollice tumme pollice huruvida si huruvida si oschysst spel fallo oschysst spel fallo oschysst spel fallo oschysst spel fallo tillbringare brocche brocche tilbringare brocche tilbringare brocche scramma spavento scramma spavento scramma spavento scramma spavento foru foru b scramma gumma scramma scrambma scramma Scerm Veaginengarna Kunseguenze Feaginengarna Kunseguenze Feaginengarna Kunseguenze Graaginengarna Kunseguenze Ultraljud Ultrasuono Ultraljud Ultrasuono Ultrasuono Anordning Dispositivo Eco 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 Frequenz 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 Frequenza Oschysst spel Fallo Oschysst spel Fallo Tillbringare Brocca Tillbringare Brocca Scramma Spavento Scramma Spavento Forrening Inquinnamento Forrening Inquinnamento Scherm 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 Verkningarna Conseguense Verkningarna Conseguense Ultraljud Ultrasuono Ultraljud Ultrasuono Anordning Dispositivo Anordning Dispositivo Echo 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 Frequenz Frequenza Frequenz Frequenza Tist Silenzioso Tist Silenzioso Tist Silenzioso Tist Silenzioso Scocca Scuotere Scucca Scuotere Scocca scuotere scocca scuotere ange indicare ange indicare ange indicare indicare inbrykt incassato inbrykt incassato inbrykt incassato inbrykt incassato sovita inte salvo che sovita inte salvo che sovita inte salvo che sovita inte salvo che avsicht AVERE INTENZIONE AVERE INTENZIONE SJUKDOM MALATTIA SJUKDOM MALATTIA LIDA SOFFRIRE LIDA SOFFRIRE LIDA SOFFRIRE LIDA SOFFRIRE MILJÖ AMBIENTE MILJÖ AMBIENTE MILJÖ AMBIENTE VAPEN ARMA VAPEN ARMA VAPEN ARMA VAPEN ARMA TYST SILENZIOSO TYST SILENZIOSO SCOCCA SCUOTERE SCOCCA SCUOTERE ANGIE INDICARE ANGIE INDICARE INBRUCT INCASSATO INBRUCT INCASSATO SOVIDA INTE SOVIDA INTE SALVO CHE SOVIDA INTE SALVO CHE AVSICT AVERE INTENTIONE AVSICT AVERE INTENTIONE SJUKDOM MALATTIA MALATTIA LIDA SOFFRIRE LIDA SOFFRIRE MILJÖ AMBIENTE MILJÖ AMBIENTE VAPEN ARMA VAPEN ARMA CRAFT ENERGY Å CRAFT ENERGY Å ENERGYÈ FORURUI AMA INQUINARE FORURUI AMA INQUINARE Forurena. Inquinare. Forurena. Inquinare. Tillvext. Crescita. Tillvext. Crescita. Tillvext. Crescita. Snub. Rapido. Snub. Rapido. Snub. Rapido. Snub. Rapido. Pillar. Pillola. Pillar. Pillola. Marine. Marino. Marine. Marino. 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 Bistecca Biff, bistecca, fuiscanoppa, grattacielo, fuiscanoppa, grattacielo, infanior, ingegnere, infanior, ingegnere, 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 craft, energia, foruri ama, inquinare, foruri ama, inquinare, till vext, crescita, till vext, crescita, snub, rapido, snub, rapido, pillar, pillola, pillar, pillola, marine, marino, marine, marino, prezzo, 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 biff, bistecca, fuiscanoppa, grattacielo, fuiscanoppa, grattacielo, Ingenieur, ingegnere, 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 schicklighet, abilità, schicklighet, abilità, schicklighet, abilità, Foretag, attività commerciale Foretag, attività commerciale Foretag, attività commerciale Foretag, attività commerciale ETSAMEN DIPLOMATO Högskola UNIVERSITA' Högskola UNIVERSITA' Högskola UNIVERSITA' hogskola università framgång successo framgång successo framgång successo framgång successo scal conchiglia scal conchiglia scol conchiglia sforighet difficoltà sforighet difficoltà sforighet difficoltà sforighet difficoltà fengelsa triggione fengelsa triggione fengelsa triggione jan ferro jan ferro jan ferro slå in avvolgere slå in avvolgere slå in avvolgere skicklighet abilità skicklighet abilità företag attività commerciale företag attività commerciale examen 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 Conchiglia Difficoltà Fängelse Fängelse Järn Ferro Slå in Arvolgere Smycken Joyelli Smycken Joyelli Paj Torta Paj Torta Paj Torta Förslag Bossa Förslag Bossa Förslag Bossa Förslag Bossa Tvinga Vigore Tvinga Vigore Tvinga Vigore Tvinga Vigore Sûr Tauru Sûr Tauru Sûr Tauru Sûr Tauru Osicht Opinione Osicht Opinione Osicht Opinione Osicht Opinione For Pecora For Pecora For Pecora For Pecora Mutagande Ricevuta Mutagande Ricevuta Mottagande Ricevuta Architect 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 Architetto Befolkning Popolazione Smücken Joyelli Pai Torta Pai Torta Förslag Bozza Förslag Bozza Tvinga Vigore Tvinga Vigore Tjur Toro Tjur Toro Osikt Opinione Osikt Opinione For Pecora For Pecora Mottagande Mottagande Ricevuta Mottagande Ricevuta Architekt Architetto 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 Befolkning Befolkning Popolazione Befolkning Popolazione Sottomarine Sottomarino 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 Miserabili Miserabile Scroppa Raschiare Scroppa Raschiare Scroppa Raschiare Scroppa In profondità In profondità Attraktiv Attraente Attraktiv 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 Attraente Isola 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 Varca Sembrare Varca Sembrare Varca Sembrare Varca Sembrare Strom Stretto Strom Stretto Strom Stretto Stretto Halv Metà Halv Metà Halv Metà Fantasi Imaginazione Fantasi Imaginazione Fantasi Imaginazione Fantasi Imaginazione U-Boot Sottomarino U-boot Sottomarino Elande Miserabile Elande Miserabile Scrappa Raschiare Scrappa Raschiare Gliup Improfondità Gliup In profondità Attractive Attraente Attractive Attraente E Isola E Isola Verca Sembrare Verca Sembrare Strom Stretto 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 Halv Metà Halv Metà Fantasì Immaginazione Fantasì Immaginazione Rorande Circa Rorande Circa Rorande Circa Rorande Circa B Villaggio Villaggio B Villaggio B Villaggio Villaggio B Samarbeta Cooperation Samarbeta Cooperation Samarbeta Cooperation Samarbeta Cooperation B B B B Agenzia B B Agenzia B B Agenzia B Agenzia B Vård Stolpet Orgoglio Stolpet Orgoglio Stolpet Orgoglio Stolpet Orgoglio Värdefulla Prezioso Värdefulla Prezioso Värdefulla Prezioso Verde folla Prezioso Venskap Amicizia Venskap Amicizia Venskap Amicizia Venskap Amicizia Ärlighet Onestà Ärlighet Onestà Ärlighet Onestà Ärlighet Onestà Rorande Circa Rorande Circa By Villaggio By Villaggio Samarbete Cooperazione Samarbete Cooperazione Byro Agenzia Byro Agenzia Offentlig Publico Offentlig Publico Vård Ospite Vård Ospite Stolpet Orgoglio Stolpet Orgoglio Verde folla Prezioso Verde folla Prezioso Venskap Amicizia Venskap Amicizia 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 argomento emna argomento emna argomento prinsessa principessa prinsessa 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 fabel Favola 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 F Fata F Fata Fata F Fata Pastore Racconto Racconto Vari Lupo Basketball Pellacanestro Disaccordo Instämmer inte alls Disaccordo Instämmer inte alls Disaccordo Instämmer inte alls Disaccordo Traditionell Traditionale Traditionell Traditionale Ämne Argumento Ämne Argumento Princesa Principessa Princesa Principessa Fadel Favola Fadel Favola F Fata Hede Pastore Hede Pastore Berettelse Racconto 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 Varj Lupo Varj Lupo Basketball Pellacanestro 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 Instämmer inte alls Disaccordo Instämmer inte alls Disaccordo Antingen O Antingen O Antingen O Antingen O Ektanscop Ektanscop Matrimonio Ektanscop Matrimonio Ektanscop Matrimonio Ektanscop Nöt Noce Nöt Noce Nöt noce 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 bottom parte inferiore bottom parte inferiore bottom parte inferiore top superiore top superiore top superiore top superiore palazzo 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 B Ape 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 Aranframani Preparatibi Aranframani Preparatibi Aranframani Preparatibi Aranframani Preparatibi Ring Cerchio Ring Cerchio Ring Cerchio Prestanda Prestazione Prestanda Prestazione Prestanda Prestazione Prestanda Prestazione Antingen O Antingen O Ektanskap Matrimonio Ektanskap Matrimonio Nöt Noce Nöt Noce Botton Parte inferiore Botton Parte inferiore Top Superiore Top Superiore Palazzo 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 B Ape B Ape Aranframani Arrangement Ring Cerchio Prestazione Handvisa Fare riferimento Handvisa Fare riferimento Handvisa Fare riferimento Stöd Supporto Stöd Supporto Stöd Supporto Stöd Stöd Supporto Avsendande Expedizione Avsendande Expedizione Avsendande Expedizione Avsendande Expedizione Ordentligt Programmente Ordentligt Procliamente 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 Durst Dutta D Bitch Dush Dutta Dush Dutta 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 Innam. Nessuna. Fjärdedöl. Primestre. Primestre. Fjärdedöl. Primestre. Fjärdedöl. trimestre scrat spezzatura scrat spezzatura scrat spezzatura scrat spezzatura cirkel cerchio cirkel cerchio cirkel cerchio cirkel cerchio medielande messaggio medielande messaggio medielande messaggio medielande messaggio hand visa fare riferimento hand visa fare riferimento stöd supporto stöd supporto avsändande expedizione avsändande expedizione ordentligt prognamente ordentligt prognamente dos dusch doccia dusch doccia ingam nessuna ingam nessuna fjärde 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 del trimestre scrat spezzatura scrat spezzatura cirkel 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 messaggio utforsca esplorare sjöman marinaio sjöman marinaio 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 ledare capo ledare capo ledare capo ledare capo vetenskaplig scientifico vetenskaplig scientifico vetenskaplig scientifico vetenskaplig scientifico begrava espellire begrava espellire begrava espellire begrava espellire Segla, vela, segla, vela, segla, vela, segla, vela. Salt, salato, salt, salato, salt, salato. Separato, separato, pomina, ricordare, pomina, ricordare, pomina, ricordare, pomina. Ricordare, glans, splendere, glans, splendere, utforska, explorare, utforska, explorare. Sjöman, marinaio, sjöman, marinaio. Ledare, capo, ledare. Capo. Vetenskaplig, scientifico. Vetenskaplig, scientifico. Begrova. Seppellire. Begrova. Seppellire. Segla. Vela. Segla. Vela. Salt. Salato. Salt. Salato. Salato. Separato. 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 Påminna. Recordare. Påminna. Recordare. Glans. Splendere. Glans. Splendere. Skriva om. Riscrivere. Skriva om. Riscrivere. Skriva om. Riscrivere. Skriva om. Oversikt. Schema. Oversikt. Schema. Oversikt. Schema. SCHEMA CAPITOL PISTOL PISTOLA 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 Slå fast Stabilire Slå fast Stabilire Slå fast Stabilire Slå fast Stabilire Versommelse Trascurare Försommelse Trascurare Försommelse Trascurare Försommelse Trascurare Scrämmande Pauroso Scrämmande Pauroso Scrämmande Pauroso Scrämmande Pauroso Sortera Sortera Unico Scriva om Schema Capitolo Pistola Pistola Stabilire Slå fast Stabilire Försummelse Trascurare Försummelse Trascurare Scrämmande Pauroso Scrämmande Pauroso Nyfiken Curioso Sortera Ordinare Unico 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 Vete Grano Vete Grano Grano Klimat Klima Klima Klimat Klima Tres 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 Pond Ons Ons Continent Continent Sjunka Lavello Sjunka Lavello Sjunka Lavello Sjunka Lavello Suck Sospiro Suck Sospiro Vete Grano Vete Grano Klimat Klima Klimat Klima Sjunka F disposizione Desperate Simplice Jul Ruota Pund Libra Pund Libra Ons Oncia Ons Oncia Continent Continente Continent Continente Östra Orientale Östra Orientale Sjunka Lavello Sjunka Lavello Tillstånd Condizione Tillstånd Condizione Tillstånd Condizione Tillstånd Condizione Firstora Relitto Firstora Relitto Firstora Firstora Relitto Tamiya Domare Tamiya Domare Tamiya Domare Tamiya Domare Mood Mood Verso Mood Verso Mood Mood Verso Tips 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 Mancia Tips Mancia Tips Mancia Effett Tamp Carbon Termine Mood Tamiya Troy Tampik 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 Fliega. Volare. Fliega. Volare. Time. Ora. Time. Ora. Time. Ora. Ora. Behöver. Bisogno. Behöver. Bisogno. Behöver. Bisogno. Behöver. Bisogno. Biloga. Appendice. Biloga. Appendice. Biloga. Appendice. Tillstand. Condizione. Condizione. Tillstand. Condizione. Förståra. Relitto. Förståra. Relitto. Tamia. Domare. Tamia. Domare. Mood. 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 Verso. Mood. Mance. Tips. Mance. Ve. Noi. Ve. Noi. Flyga. Volare. Flyga. Volare. Timme. Ora. Timme. Ora. Behöver. Behöver. Bisogno. Behöver. Bisogno. Biloga. Appendice. Biloga. Appendice. Lejon. Leone. Lejon. Leone. Rector. Principale. Rector. Principale. Rector. Principale. Rector. Principale. anno l'onda diverso anno l'onda diverso anno l'onda diverso anno l'onda diverso favorite preferito alt qualunque cosa alt qualunque cosa alt qualunque cosa alt Qualunque cosa. Frantida. Futuro. Frantida. Futuro. Frantida. Futuro. Lotta. Permettere. Lotta. Permettere. Lotta. Permettere. Lotta. Permettere. Can. Può. Can. Può. Can. Può. Può. L'ècare. Medico. L'ècare. Medico. L'ècare. Medico. L'ècare. Medico. De. So. De. So. De. So. De. So. Det. Leone. Leone. Rector. principale rector principale annalonda diverso annalonda diverso favorito preferito favorito preferito alt qualunque cosa alt qualunque cosa frantida futuro frantida futuro lotta permettere lotta permettere can può can può leccare medico läkare medico de so de so em un em un em un em un alt tutti alt tutti alt tutti alt tutti a partire dal fron a partire dal fron a partire dal fron pensare nu adesso nu adesso nu adesso nu adesso handla om di handla om di handla om di handla om di god che cosa god che cosa god che cosa god che cosa vilja volere vilja volere vilja volere vilja volere liten poco liten poco liten poco liten poco besök visita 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 Allt. Tutti. Fron. A partire dal. Fron. A partire dal. Tror. Pensare. Tror. Pensare. Nu. Adesso. Nu. Adesso. Handla om. Di. Handla om. Di. Vad. Che cosa. Vad. Che cosa. Vilja. Volere. Vilja. Volere. Liten. Poco. Liten. Poco. Besøk. Visita. Besøk. Visita. Jara. Rendere. Jara. Rendere. Jara. Rendere. Jara. Unde. Ris. Riso. Risa. Riso. Vita. Modificare. Vita. Modificare. Vita. Modificare. Vita. mondo mondo riciclare riciclare gova regalo regalo ad di rilda giro rilda giro vita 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 innehåll soddisfare innehåll soddisfare innehåll soddisfare innehåll soddisfare göra rendere rendere ris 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 vita modificare vita modificare värd mondo värd mondo återvinna riciclare återvinna riciclare gova regalo gova regalo av di av di rida giro rida giro liv vita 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 innehåll soddisfare innehåll soddisfare rymdskepp navicella spatiale rymdskepp navicella spatiale rymdskepp navicella spatiale rymdskepp navicella spatiale verkligen veramente verkligen veramente verkligen veramente verkligen veramente landa terra landa terra landa terra terra förvåna stupire förvåna stupire förvåna stupire förvåna stupire trovärdig credibile trovarig credibile trovarig credibile trovarig credibile exact esattamente exact esattamente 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 scuola liga escuola materna dagis scuola materna dagis scuola materna Passante Modello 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 Mönster Modello Rymdskepp Navicella spaziale Rymdskepp Navicella spaziale Verkligen Veramente Veramente Landa Terra Landa Terra Förvonna Stupire Förvonna Stupire Trovärdig Credibile Trovärdig Credibile Exakt Esattamente Exakt Esattamente Unge Ragazzo Unge Ragazzo Dagis Scuola materna Dagis Scuola materna Förbipasserande Passante Förbipasserande Passante Mönster Modello Mönster Modello Stoppa Infilare Stoppa Infilare Stoppa Infilare Stoppa Infilare Arm Braccio Arm Braccio Arm Braccio Arm Braccio Snorra Rotazione Snorra Rotazione Snorra Snorra Rotazione Tuo Dito Dito Piede To'o Dito Del Piede To'o Dito Dito Del Piede Rusa Corsa Rusa Corsa Rusa Corsa Rusa Corsa Helicopter Helicoptero Helicopter Helicoptero Helicopter Helicoptero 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 Nödvändig Necessario Necessario Helm Casco Falferm Paracadute Buca Riserva Buca Riserva Buca Riserva Buca Riserva Stoppa Infilare Stoppa Infilare Arm Braccio Snorra Rotazione Rotazione To Dito del piede To Dito del piede Rusa Corsa Rusa Corsa Helicopter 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 Nödvändi Necessario Nödvändi Necessario Helm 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 buca riserva scada ferita scada ferita scada ferita scada ferita reggiel reggola reggiel reggola reggiel reggola reggola förskott progredire förskott progredire förskott progredire förskott progredire utrustning attrezzatura utrustning attrezzatura inbjudan invitare inbjudan invitare inbjudan invitare monos copione monos copione monos copione monos copione dig impasto dig impasto dig impasto dig impasto ne romanzo ne romanzo ne romanzo ne romanzo inbjudan vōj mord luo vōj juoj vōj Buio Mörk Buio Scada Ferita Scada Ferita Regel Regola Regel Regola Förskott Progredire Förskott Progredire Utrostning Attrezzatura Utrostning Attrezzatura Inbjudan Invitare Inbjudan Invitare Monos Copione Monos Copione Deg Impasto Deg Impasto Nöj Romanzo Nöj Romanzo Våt Bagnato Våt Bagnato Mörk Buio Mörk Buio Ita Superfice Ita Superfice Ita Superfice Ita Superfice Sura Ossigeno Ossigeno Sura Ossigeno Sura Ossigeno Sura Ossigeno Ruotare Rueda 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 Salvare Rueda salvare salvare flitta galleggiante flitta galleggiante flitta galleggiante flitta galleggiante clecca schiudere clecca schiudere clecca schiudere clecca schiudere smell scoppio smell scoppio smell scoppio scoppio medveten consapevole medveten consapevole medveten consapevole medveten consapevole ujiamn cencioso ujiamn cencioso ujiamn cencioso ujiamn cencioso villa ifried ripose in pace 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 ita superficie ita superficie syrè ossigeno syrè ossigeno, rotera, ruotare, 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 redda, salvare, redda, salvare, flitta, galleggiante, flitta, galleggiante, clecca, schiudere, clecca, schiudere, smell, scoppio, smell, scoppio, medveten, consapevole, medveten, consapevole, ujemn, cencioso, ujemn, cencioso, villa i frid, ripose in pace, villa i frid, ripose in pace, knappa, schiocco, knappa, schiocco, knappa, schiocco, ram, cinghia, ram, cinghia, ram, cinghia, ram, cinghia, metal, metallo, metal, metallo, metal, metallo, lisande, brillante, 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 utsenda, trasmissione, utsenda, trasmissione, Utsanda Trasmissione Myra Formica Myra Formica Myra Myra Formica Gräs Erba Gräs Erba Gräs Erba Gräs Erba Becant Familiare Becant Familiare Becant Familiare Becant Familiare Glida Diapositiva Glida Diapositiva Glida Diapositiva Glida Diapositiva Undra Meravigliarsi Undra Meravigliarsi Undra Meravigliarsi Knäppa Schiocco Knäppa Schiocco Rem Cinghia Rem Cinghia Metall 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 Lysande Brillante Lysande Brillante Utsende Utsende Trasmissione Utsende Trasmissione Myra Formica Myra Formica Gräs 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 Erba Becant Becant Familiare Becant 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 Familiare Glida Diapositiva Glida Diapositiva Undra Undra Meravigliarsi Undra Meravigliarsi Feblei Rimanere Feblei Rimanere Feblei Feblei Rimanere Medborgare Cittadino Medborgare Cittadino Medborgare Cittadino Medborgare Cittadino Folkmassan Folla Folkmassan Folla Folkmassan Folla Folkmassan Folla Samla Raccogliere Samla Raccogliere Samla Raccogliere Samla Raccogliere Begränsa Limite Begränsa Limite Begränsa Limite Begränsa Limite Mikrofon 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 Enda Singolo Enda Singolo Enda Singolo Enda Singolo Spindel Ragno Spindel Ragno Ragno Spindel Ragno Moche Marito Moche Marito Moche Marito Make Marito Hud Pelle Hud Pelle Hud Pelle Hud Pelle Fibli Rimanere Fibli Rimanere Medborgere Cittadino Medborgere Cittadino Folkmassan Folla Folkmassan Folla Samm Samm Raccogliere Samm Raccogliere Begrensa Limite Begrensa Limite Microfon Microfono Microfon Microfono Enda Singolo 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 Spindel Spindel Ragno Spindel Ragno Du Du Mör Umori Du Mör Umori Du Mör Umori Mör Umori Sen Tjena Sen Tjena Sen Scena Sen Scena Blad Foglia Blad Foglia Blad Foglia Blad Foglia Klocka Orologio Klocka Orologio Orologio Clocka Orologio Clocka Orologio Ota Scimmia Ota Scimmia Ota Scimmia Ota Scimmia Copia Copia. Samling. Collezione. Samling. Collezione. Samling. Collezione. Samling. Collezione. Scoda. Vedere. Scoda. Vedere. Scoda. Vedere. Bondam. Limite. Bondam. Limite. Bondam. Limite. Bondam. Limite. Hoppa. Salto. Hoppa. Salto. Hoppa. Salto. Hoppa. Scen. Scena. Scena. Blad. Foglia. Blad. Foglia. Klocka. Orologio. Klocka. Orologio. Opa. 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 Scimmia. Opa. Copia. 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 Samling. Collezione. Samling. Collezione. Skada. Skada. Vedere. Skada. Vedere. Bondam. Limite. Bondam. Limite. Hoppa. Salto. Hoppa. Salto. Frumhet. Religiosità. Frumhet. Religiosità. Frumhet. Religiosità. Frumhet. Religiosità. Äventyr. Avventura. Äventyr. Avventura. Äventyr. Avventura. Äventyr. avventura utveckling sviluppo utveckling sviluppo utveckling sviluppo utveckling sviluppo blixt veloce blixt veloce blixt veloce veloce interrompere recitare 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 broscande urgente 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 poesie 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 bur gabia bur gabia bur gabia bur Gabbia Bosetta sig Cassapanca Bosetta sig Cassapanca Bosetta sig Cassapanca Bosetta sig Cassapanca Fronhet Religiosità Fronhet Religiosità Äventyr Avventura Äventyr Avventura Utveckling Sviluppo Utveckling Sviluppo Blixt Veloce Blixt Veloce Avbryta Interrompere Avbryta Interrompere Recitare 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 Broscande Urgente Broscande Urgente Poesie Poesia Poesie Poesia Bur Gabbia Bur Gabbia Bosetta sig Cassapanca Bosetta sig Cassapanca Roca